face, che in tutti i suoi pensier piange e s'attrista. Tal mi fece la bestia senza pace, che vedendomi incontro a poco mi ripigneva là dove il sol tace. Mentre chi rovinava il basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto, chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran diserto, miserere di me, gridai a lui, quel che tu sii, o d'ombra o d'omo certo. Rispose, non omo, omo già fui, e li parenti miei furon lombardi, mantoani, per patria ambedui, nacqui su Biulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buono Augusto nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui e cantai di quel giusto figliol d'Anchise che venne di Troia, poiché il superbo Ilion fu congusto. Ma tu perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte? Che principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu quel Virgilio e quella fonte che spandi di parlarsi il largo fiume? Risposi io lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti, onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che m'ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi, aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi fa tremar le vene e i polsi. A te convien tener altro viaggio, rispose, poi che lacrimer mi vide. Se vuoi campar desto luogo selvaggio, che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce che l'uccide, e a natura di malvaggeria si malvaggeria, che mai non impie la bramosa voglia, e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti son gli animali a cui somiglia, e più saranno ancora, infin che il veltro verrà, che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra nel bel né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazion sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute, per cui morì la vergine Camilla, Eurialo e Turno e Niso di ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nello inferno, là onde invidia prima di partirla. Ond'io per lo tuo me penso a dice discerno che tu mi segui, e io sarò tua guida, e trarrotti di qui per loco eterno, ove udirai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti, dalla seconda morte ciascun grida,
e vederai color che son contenti nel fuoco perché speran di venire quanto che sia e la bestia le beate genti alle guai, poi se tu vorrai salire anima fia a ciò più di me degna con lei ti lascerò nel mio partire che quello imperator che lassù regna perché io fui ribellante alla sua legge non vuol che in sua città per me si venga in tutte parti impera e qui vi regge qui vi è la sua città e l'alto seggio o felice colui quivi e legge. E io a lui, poeta, io ti richeggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che io fuga presto male e peggio che tu mi meni là dov'or dicesti, sì che io veggia la porta di San Pietro e color cui tu fai cotanto mesti. Allor si mosse e io li tenni dietro. Francesco Petrarca, voi che ascoltate in rime sparse il suono di quei sospiri ond'io nutriva il cuore in sul mio primo giovanile errore quand'era in parte altronda quel io sono pel vario stile in cui io piango e ragiono fra le vane speranze e il van dolore ove sia chi per prova intenda amore spero trovar pietà non che perdono ma ben leggio or siccome al popol tutto favola fui gran tempo onde sovente di me medesimo meco mi vergogno e del mio vaneggiar vergogna il frutto e il pentirsi e il conoscer chiaramente che quanto piace al mondo è breve sogno. Michelangelo, if he had never painted, if he had never sculpted, he would be a great poet. Non ha l'ottimo artista alcun concetto, cui marmo solo in sé non circoscriva, col suo sorvecchio, e solo a quello arriva la man che ubbidisce all'intelletto. Il mal che io fuggo e il ben che io mio che mi prometto in te, donna leggiadra, altera e divina. Tal si nasconde e perch'io più non viva, contraria o l'arte al desiato effetto. Amor, dunque, non ha né tua beltate o durezza o fortuna, o gran disdegno del mio mal colpa, o mio destino o sorte, se dentro del tuo cor morte e pietate porti in un tempo e che il mio basso ingegno non sappi ardendo trarne altro.
Giacomo Leopardi.